Salve e benvenuti. Vi volevo rubare soltanto alcuni minuti per farvi gli auguri di Natale, un sereno Natale, e per farvi vedere e mostrarvi anche un dessert che io facevo quando ero più giovane e quando ero ragazzo, un semifreddo al torroncino. Quindi vediamo cosa ci mettiamo dentro. 115 g di crema pasticcera, 50 g di meringa italiana, che poi farò vedere in modo veloce come viene fatta, 50 g di torrone, 125 g di panna liquida e 150 g di panna montata, 125 g di cioccolato fondente, qualche cubo di pandoro tostato, un po' di scorza d'arancia, delle decorazioni. Bene, adesso incominceremo a fare la meringa italiana, che viene fatta con 40 g di albume, 75 g di zucchero semolato, 15 g di acqua. Gli faremo fare 3 passaggi nel forno a microonde per pasteurizzarla di 25 secondi e poi cominceremo a montarla. Questo è già il composto che ho già preparato. Adesso gli faremo il passaggio. Meringa fatto, circa 5-6 minuti per montarla, per avere una consistenza non troppo montata perché altrimenti si smonta. Una volta fatta la meringa poi aggiungiamo i 150 g di panna montata, ci aggiungiamo la meringa, i 115 g di crema pasticcera, i 50 g di torrone tagliato, uniamo il tutto, giriamo delicatamente con una frusta e riempiamo i nostri stampini. Sono degli stampini in silicone, questi sono a forma di stella e li riempiamo non proprio fino all'orlo, perché poi chiuderemo con una stellina di pandoro. Non vi ho fatto vedere perché forse mi sono dimenticato, ma qui avevo anche delle stelline di pandoro o di cioccolato. Allora, li finiamo tutti quanti. Li chiudiamo, lo stampino lo chiudiamo tutto. E poi mettiamo 6 ore in congelatore. Adesso facciamo la crema al cioccolato. Scaldiamo la panna liquida, la scaldiamo sempre al microonde oppure su un fornello. Aggiungiamo un po' di scorza d'arancia. Circa 50 secondi, basta che sia calda, e poi ci mettiamo dentro il cioccolato fondente fatto placidamente a pezzettini. Vediamo qualche secondo,
La panna deve essere abbastanza calda perché altrimenti non scioglie il cioccolato. La teniamo. Spero che stiate prendendo appunti. Poi non ripeto, Vediamo se si è scaldata bene. Mettiamoci il cioccolato. Finiamo col petto con il frullatore, altrimenti sembra difficile. Ecco. La salsa l'abbiamo frullata ed è venuta una salsa al cioccolato che poi metteremo sopra il piatto. Quindi, allora, togliamo un po' di cose. Allora, cominciamo a prendere i nostri dessert, quelli che io già ho fatto. Ovviamente li dobbiamo tirare fuori quei 10 minuti prima per stemperarli, perché è un semifreddo, quindi altrimenti è troppo duro anche se c'è lo zucchero. Dobbiamo tenere fuori quei 10-12 minuti prima in modo che si ammorbidisce un pochettino. Poi io lo faccio così, ma voi potete farlo a vostro piacimento. Io uso un piatto fondo, ci mettiamo questa stellina, poi ci mettiamo qualche cubo di pandoro tostato, qualche stellina di cioccolato e poi sopra ci possiamo versare la nostra salsa. Ecco qua. Adesso per finire una spolveratina di zucchero a velo, il semifreddo con salsa al cioccolato e cubetti di pandoro tostato è pronto.